e papi ciao ciao papini ciao papi papi ciao papi papi vengo dentro anch'io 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 aspetta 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 che mi siedo aspetta che mi siedo ciao papi ciao papi ciao papi ciao papini piano piano ciao papi papi ciao papi papi ciao cucciolini cucciolini vieni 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 grappati il mio dito aiuto matto non smorde c'è un matto e voi e voi tutti matti tutti matti cosa morde il mio piede madonna santa non si morde il piede non si morde il piede oh ma tu hai finito aia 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 ma siete dei piragna i piragna piccoli piragna ciao ciao papini i visti papi questi papi matti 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 ma ciao signorina mocio pippinina ciao pippinina ciao cucciolina piccola Ehi! Ciao piccolina piccolina! Ehi sentata! Gnano! Gnano piccolino! Gnano! Gnano! Gnano, Gnano! Gnano! Tira, tira! Gnano! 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 Adesso mordete però! Gnano! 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 Matta, matta! Ma guarda che razza di nana malefica! Nana malefica! Nana malefica! Nana malefica! Nana malefica! Gnano! Ehi, nano! Anzi, nani! Musottolo, musottolo, musottolissimo! Siete dei macchi, siete dei macchi, siete dei macchi! Cosa mordi? Chi c'è alla porta? Chi c'è alla porta? Sorpresa! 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 Chi c'è alla porta? Chi c'è? Chi c'è alla porta? Chi c'è alla porta? Ciao! Tutti qua, tutti qua, tutti qua, tutti qua! Mamma, che bei nani! Chi mi morde il piede? Ai, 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 ai! Brutto nano malefico! Brutto! Non si fanno queste cose! Brutto nano malefico! Brutto nano malefico! Molla tuo fratello! Brutto nano! Brutto nano malefico! Brutto nano malefico! No, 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 no.